Silenzio, stirpe degli dei. Ora vi racconterò l'inizio dei tempi. L'oscurità regnava. Non c'era sabbia. Non c'era mare. Niente terra, né cielo. Niente erba, né vento. Poi il fuoco si unì al ghiaccio nell'abisso. E da questo grido venne il gigante Ymir, il primo essere vivente. Il fiero Ymir fu ucciso, ma dalle sue ossa, dal suo sangue e dal suo cranio nacque il mondo in cui voi camminate e combattete. Eccoti qua. Eivor, senti questo motivetto. Ti rallegrerà, vedrai. Eccoti qui, giovane Dregr. Vai. Hai visto il nostro re? Sì, bene. Vieni, Eivor. Hai trovato il bracciale? Sì. Ora, torniamo al nostro piano. Quando ci vedi parlare, sii veloce come un topolino e sorprendilo col nostro dono. Glielo porgi in questo modo. Poi lo guardi negli occhi e dici: Re Styrnbjorn, che i nostri clan siano uniti per sempre nell'amicizia e nell'affetto. Lo puoi fare per me? Bene. Stasera tu sarai la corda che unisce i nostri clan. Sono fiero di te, Eivor. Alzati, Olaf. Riprenditi, amico. La mia spada è assetata di sangue. Io voglio combattere. È bello avere la casa piena di ospiti calorosi. Ho mozzato le teste. Ah! Vedo che non hai niente da bere. Vieni, ti troverò qualcosa. Non adesso. Ho qui un omaggio per tuo padre. Oh, che bel pezzo. Sono sicuro che valga due robuste navi lunghe. Dallo a me, glielo porterò io. Mio padre l'ha chiesto a me, Sigurd. Come vuoi tu. Ma resterai senza idromele. La magia di Valka è entrata nel martello! Ah, Eivor, hai il bracciale? Bene, lo indossò tuo nonno in una battaglia nella Via del Nord. Madre! Sì? Possiamo mostrare a Sigurd i nostri cairn di pietre? Buona idea. Lo faremo domattina a sorgere del sole. No! Oh!
Ora va. Hai un dono da consegnare. Eivor, aspetta. Skål! Astyrbjörn, il vero re di Riggia Fylke! Questa notte è un nuovo inizio per tutti noi! Skål! Ah. Eivor, Eivor, vieni! Re, che i nostri clan siano uniti per sempre nell'amicizia e nell'affetto. Ti ringrazio, Eivor. Da questo momento siamo legati da un vincolo. La grande sala io vedrò. E i grandi mari solcherò. Con Odino prenderò. Tu invece no, Eivor. Non è ancora tempo. È tutto scritto. Il velo si è alzato. Nulla può dirsi vero finché non è reciso dai rami di Yggdrasil. Accetta il fatto e muori da codardo davanti a tutti gli altri. E io li risparmierò. Battiti, amore! Ignoralo! In cambio della mia vita, risparmierai il clan. Hai la mia parola. No. No, Varin. No, Varin! Prendi la tua ascia! No! Uccideteli!
distinti ma sovrapposti sullo stesso DNA. Non so perché. Fa qualcosa o tirami fuori. Posso analizzare i flussi con un filtro. Aspetta. Ok, a posto. Mi fido? Non so cosa sia successo, ma posso aggirare il problema. Scegli un flusso per stabilizzare la connessione. C'è anche una terza possibilità. L'Animus può modulare la tua identità in base alla forza del segnale. Decidi tu. Bene, salvo la scelta e ti porto avanti a un momento in cui i flussi sono più sincronizzati. Da quanto mi dai la caccia, morso di lupo? Da 17 inverni? 18? Sono il tormento dei tuoi sogni ora. Un tuo desiderio segreto. La ricordi questa? Oh, l'ascia di tuo padre. L'arma di un codardo. Di un lurido verme. Ah, poche cose mi appagherebbero quanto uccidere con questa. Ma so bene che mi sfideresti all'ultimo sangue, cercando una fine gloriosa. E io non lo permetterò. Passerai i tuoi ultimi giorni vivendo in schiavitù, nell'umiliazione, e avrai una morte solitaria. Uccidete tutti gli altri, fateli soffrire. Eivor Morso di Lupo non c'è più. Quel nome ha smesso di esistere. Sì, varrai tanto argento quanto pesi. Alla nave! Tu muoviti e ti strappo gli occhi, capito? Venti da sud! Dirigiamoci a nord e viriamo a ovest. Che cosa ti ho appena detto? Chiotme ti scorticherà! Non riuscirai a lasciare... Niente banchetto, Sinin. La ciurma è in pericolo. Sarai i miei occhi. La mia ciurma è in pericolo. Devo salvarli. Meglio. Mi sento meglio, in forze.
Meglio farne scorta. Dove quel traditore tiene la mia ciurma. Genera il sangue! Uno degli uomini di Chiotve. Devo stare attento. Quest'area è chiusa. Ah. Oh, Dino!
rumori di uno scontro. Qualcuno sta combattendo. Doug, vecchio cagnaccio, sei vivo? Sì, sono sfuggito alla battaglia. E tu invece? Chiotve ha cercato di vendermi. Un errore che pagherà. Ma non oggi. L'ho visto imbarcarsi su una nave ad Avalsnes. È andato a est, senza i nostri compagni. Forse possiamo ancora salvarli. Li troverò. Tu prepara la nave. Cerchi gloria. Vuoi prenderti il merito del salvataggio per farti celebrare nelle canzoni? Posso sempre attaccare la spiaggia, falciare decine di uomini, riprendere la nostra nave e issare la vela. Scegli tu. No, no, andrò io alla spiaggia. È un'impresa più rischiosa. Tu cerca la ciurma nella casa lunga. Oh, e tieni. A questo cadavere non serve più. Va, ci rivedremo alla nave. Da un'occhiata. Stare molto attento.
guerrieri di Chiotve infestano Avaldsnes come pidocchi. Se usassi l'ingresso principale, attirerei l'attenzione. La mia ciurma deve essere dentro alla casa lunga. Se c'è un'apertura sul tetto. Centrerò il tuo collo. Sarà una visione orribile, sai? Se avrò la morte, voglio che sia memorabile, bastardo. Slegami e mettimi un'ascia in mano! Non ti devo proprio niente, corvaccio. Il tuo è un clan di servi e di pezzenti. Tu! Getta quell'ascia o assaggerai la mia! Dovresti essere su una nave di schiavi, morso di lupo. Ma se vuoi essere il mio primo sacrificio, Odino sarà ben felice di riceverti. Hai appena scelto di morire. Ti ammazzo! Ti darò in schiavo a El! Inginocchiati, morso di lupo, e ti risparmierò. Sta zitto e combatti! Stai guardando, padre di tutti! Muori, sacco di merda! Chia! Veniva a fuggire! Avresti dovuto stringerla a te fino alla fine. In cambio della mia vita, risparmierai il clan. No. No, Varin. No, Varin! Prendi la tua ascia! Uccideteli! No!
Sei posseduto! Liberaci! Cosa? No, sì, certo. Sono molto fatto, grato. Morso Lupo. Anche se mi sei sembrato un po' spento. Ascoltatemi. Se riuscite a respirare, riuscite a combattere. Avanti. Riprendiamoci la nostra nave. Va bene, non ce lo facciamo ripetere.